Destra 6, 50, cenno sinistra, cenno destra e sinistra 5, 50, destra 6, due tempi non tagliare, subito sinistra 4 più corta, 80, dopo cartello, attenzione, destra 6 molto sconnessa, 30, sinistra 3 vai, 30, sinistra 3 veloce e destra 5 lunga lunga, continua dopo rail, sinistra 6, per destra 6 sconnessa, 70, sinistra 2 più 2 più, 50, destra 5, 30, sinistra 4 più, subito destra 6, 30, accenno destro e sinistra 4 più stretta e destra 6 corta, 30, destra 5, 70, a rail destra 4 più corta, occhio, e sinistra 6, 30, accenno destro e a sinistra 6, 50, destra 5, 50, no cagate Attenzione, sinistra 2 meno, 50, sinistra 6 corta, 30, destra 2, per sinistra veloce, subito destra 2 più, non tagliare, 30, sinistra 4 piena, 50, sinistra 6, per accenno destro, subito destra 3, subito, sinistra 4 piena, E a destra veloce, 30, destra veloce, 30, sinistra 3 corta, e sinistra 3 corta, e sinistra 6, 30, attenzione, molta attenzione, destra 3 meno, stai largo, non tagliare, sinistra 4 piena, 70, stacca, stacca, destra 5, subito sinistra 6, 30, destra 3 diventa 6, non tagliare, sinistra 2 diventa 5, 2, 30, Accenno sinistra, accenno destro, 80, al muro, moltissima attenzione, accenno destro, e destra 5, per accenno sinistro, 30, destra 6 meno, tieni corda, e sinistra 6, 70, sinistra 6, 30, occhio, tornante destro, leva, 70, attenzione, accenno sinistro, e destra 4 corta, 30, accenno sinistro, e sinistra 2 più, 30, destra 6, 70, alle zebbre, tornante sinistro, poca leva, poca leva, 30, accenno destro, e accenno sinistra, destra veloce, no taglia, 30, tornante destro, no leva, accenno sinistro, per destra 6, 50, attenzione, stacca, destra 5, subito sinistra 2 più, 30, dopo accenno, destra 6, 100, alle zebbre, tornante sinistro, leva, tornante sinistro, leva, 70, destra 5, ritarda, 5, ritarda, subito tornante destro, leva, sinistra 6, 70, dopo cartello, shikang veloce, entra sinistra, 50, ai bidoni, destra 6, 50, stretti, shikang entra sinistra, in sinistra, 2 più, 2 più, entra largo, e alle zebbre diventa 4 veloce, 50, al cartello sinistra, 5 meno, 30, destra 6, 2 tempi, 50, al cartello, destra 4 più, in accenno sinistro, per tornante destro, leva, sinistra 6, lunga, 30, sinistra 6, lunga lunga, segue muro, in accenno destro, 70, molta, molta, attenzione, accenno sinistro, e alle zebbre destra 4, tieni corolo, 50, a vista, alle zebbre destra 4 più, butta fuori, 70, a vista, tornante sinistro, leva, 50, accenno destro, e accenno sinistro, 30, rail sinistra, 2, 2, 30, ritardo a destra, veloce, corta, sacrifica, in sinistra 4 piena, 30, destra 6, entra dopo, stai stretto, accenno sinistro, meno, subito tornante destro, leva, 30, accenno destro, e 30, sinistra 5, lunga, 30, destra 4, e accenno destro, e sinistra 4, corta, e 30, alle zebbre destra 3, corta, vai, 30, sinistra 6, 70, alle zebbre, tornante sinistro, leva, 50, 50, destra 3 più, tieni corda, per sinistra 5, entra dopo, 50, destra 4, 30, tornante destro, leva, sinistra 5, 50, alle zebbre, no paura, destra 5 lunga, 2 tempi, subito sinistra 2, più, 30, destra 6, entra largo, 50, sinistra veloce, subito, sinistra 2, ritarda, 50, destra 5, ritarda, corta, subito, sinistra 6, 30, destra 2 più, per sinistra 4, corta, 30, sinistra 4, stretto, e destra 5, corta, 30, sinistra 3, alle zebbre, destra 3, corta, accenno sinistro, e destra 2, più gira, vai, accenno sinistro, 30, destra 5, due tempi, chiude, chiude, subito, sinistra 3, più, 3, più, 50, alle zebbre, destra 3, 50, alla ringhiera, sinistra 2, 2, per accenno destro, apre, 30, destra veloce, corta, sacrifica, sinistra 5, 30, a sinistra 4, 50, accenno destro, stai largo, alla ringhiera, no paura, destra 4, diventa 6, 50, destra 6, 50, sinistra 2, più, gira, entra largo, wow, e alle zebbre, destra 2, più, gira, 30, accenno sinistro, e accenno destro, e rosso destra 3, ritarda, in sinistra 2, più, diventa 6, 30, destra 2, meno, 2, meno, ritarda, vai, 50, allo spiazzo, sinistra 6, 50, attenzione, rail sinistra 2, più, entra dopo, dopo, 30, sinistra 6, lunga, 50, a destra 6, lunga, 2, tempi, 80, dopo cartello, accenno destro, in sinistra 4, più, 50, alle zebbre, sinistra 4, più, stai stretto, 30, accenno destro, 30, stai largo, rosso destra 4, 2, tempi, per destra 6, 2, 3, 4, tempi, chiude alla fine, chiude, 70, sinistra 6, 50, molta attenzione, sinistra 3, corta, 3, corta, e destra 6, e 70, sinistra 2, gira, ritarda, 50, addirittura, 50, dopo, dosso, destra 6, 80, alle zebbre, destra 2, 2, entra largo, per sinistra 2, più, 30, destra 3, corta, 3, corta, destra 6, diventa 4, in sinistra 3, vai, 30, destra 6, corta, 50, sinistra 6, lunga, e a rail destra 4, corta, 50, sinistra 5, 30, stop, bene, basta, bravo, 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 come va?